gioca la prima bologna cosa stai? cosa stai? è bella da vedere? no sono meglio oa si? oi sei zizzo da va bene basta e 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